Ciao a tutti, iniziamo questo bellissimo gioco del Tour de France Il ciclismo mi è sempre molto piaciuto È un bellissimo sport E mi dà emozioni intense Vediamo, dai, iniziamo Let's go, let's go Allora Vediamo un po' Allora, va come corno, è impazzito Spettacolare Guardate, la velocità, la velocità Spettacolo Ok, aspetta, deve riposarsi Ha tanto acido lattico nei muscoli E qui Mamma, troppe emozioni questo gioco, mi piace troppo Fuga E vai, tutti vanno in fuga Fisico fenomenale Spettacolare Va che muscoli d'acciaio che hanno questi corridori Trova da far paura Ai sedentari Bisogna anche bere Perché se non si beve Non è canza menese di portarsi nel corpo E vengono i crampi E si perde la gara Allora M. Erbatti Vediamo cosa succede Grandissimo Erbatti Vediamo cosa succede Ma Una scheggia praticamente Allora siamo pronti per il finale Sarà una vera sfida per il nostro nuovo Velocista E vediamo Mamma mia E qui a cielo Ma Pazze Esco Un fisico eccezionale E vai Spettacolare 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 Grazie.